chi è questa signora? Tu sei a Fotheringhay, regina. E chi mi ha fatto ciò? L'Orliste? È accaduto, regina. E poiché il cielo diresse qui i tuoi passi, lascia che vincano generosità e misericordia. Come, signore? E chi di voi dunque mi parlò di una donna profondamente umiliata? Un'altera, io trovo, che la sventura non ha affatto piegata. Eh sì, voglio sottomettermi anche a questo. Via, via l'impotente orgoglio. Dimenticherò quella che fui, quello che soffersi. Mi getterò ai piedi di colei che mi ha spinto a questa vergogna. Sorella, circondato di vittoria, è il vostro capo fortunato. Io adoro la divinità che vi ha innalzata, ma siate ora generosa anche voi. Non mi lasciate così vergognosamente prostrata. Tendetemi la mano, sollevatemi da questa mia profonda caduta. Voi siete al vostro posto, Lady Maria, e ringrazio la bontà del mio Dio perché io non dovetti prostrarmi ai vostri piedi come voi ora ai miei. Pensate alle vicende di tutte le umane cose. Vi sono dei che puniscono l'orgoglio. Adorate, ma temete le potenze terribili che mi scagliano così ai vostri piedi. Dinanzi a questi gentiluomini, onorate voi stessa in me. Non profanate, non disonorate il sangue dei Tudor che scorre nelle mie vene come nelle vostre. Non state là così dura, inaccessibile, come lo scoglio che il naufrago cerca invano di afferrare. La mia vita, la mia sorte dipendono, lo so, dalle mie parole, dalle mie lacrime. Apritemi il cuore perché lo commuova. Ma se voi mi guardate con tale gelido sguardo, il cuore mi si chiude, le lacrime si arrestano e un freddo orrore incatena le parole di supplica. Che Che cosa avete da dirmi, Lady Stuart? Volevate parlarmi? Io dimentico la regina gravemente offesa per compiere il pietoso dovere di sorella e vi concedo il conforto della mia presenza. Seguo l'impulso della generosità. Mi espongo a giusto biasimo nell'abbassarmi, sì, molto, perché voi sapete che volevate assassinarmi. Come dovrò cominciare a mettere insieme le parole prudentemente perché vi tocchino il cuore senza oltraggiarvi? Dio mio, dà loro forza e togli loro ogni punta che possa ferire. Ma come parlare per me senza accusare voi? Voi non avete agito con me giustamente perché io sono una regina come voi e mi avete tenuta prigioniera. Io venni a voi come una supplice e voi, schernendo in me le sante leggi dell'ospitalità, il sacro diritto delle genti, mi rinchiudeste tra le mura di una prigione. Mi sono stati tolti amici, servitori, tutto. Sono stata abbandonata a indecorose privazioni e mi si è trascinata dinanzi a un infame tribunale. Ma non voglio ricordarmi più tutto ciò. L'oblio ricopre le crudeltà patite. Voglio che tutto sia chiamato destino. Voi non ne aveste colpa e non ne ho colpa io. Sorse dall'abisso uno spirito maligno per accendere l'odio nei nostri due cuori, già così diversi dalla nostra più tenera giovinezza. Quest'odio crebbe con noi e uomini malvagi lo attizzarono, dei fanatici armarono di spada e pugnale la mano non richiesta. Adesso non v'è tra noi alcuna bocca straniera. Eccoci sole, una di fronte all'altra. Ora, sorella, parlate, ditemi la mia colpa e io vi darò piena soddisfazione. Oh, se voi mi aveste dato ascolto prima, non saremmo andate tanto oltre e non in questo luogo avverrebbe adesso questo nostro triste incontro. La mia buona stella mi guardò dal nutrirmi la vipera in seno. Non accusate il destino, ma la nera anima vostra e la sfrenata ambizione della vostra casa. Non c'era inimicizia tra noi allorché vostro zio, prete superbo e arrogante che stende la mano temeraria a tutte le corone, mi fece nota la sfida, indusse voi a prendere il mio stemma, il mio titolo regale, a impegnare con me una lotta di vita e di morte.
Chi non sollevò egli contro di me lingue di sacerdoti e spade di popoli, e del fanatismo religioso le spaventose armi? Qui stesso, nel pacifico mio regno, egli accese le fiamme della rivolta. Ma Dio è con me, e l'orgoglioso prete non riporterà la vittoria. Il colpo minacciava la mia testa, ed è la vostra che cade. Io sono nelle mani di Dio, e voi non vorrete abusare sanguinosamente del vostro potere? Che cosa dovrebbe impedirmelo? La notte di San Bartolomeo sarà la mia scuola. Che cosa sono la consanguineità e il diritto delle genti? La Chiesa spezza il legame di tutti i doveri, santifica la fede mancata, il regicidio. Io faccio quello che i preti insegnano. Chi mi darebbe garanzia per voi? Se io sciogliessi le vostre catene, la forza soltanto è l'unica sicurezza. Con la razza dei serpenti non c'è alleanza. Ma questo è il vostro triste sospetto. Voi mi avete sempre soltanto considerata come una nemica e una straniera. Se mi aveste dichiarata erede vostra, come mi spetta, solo gratitudine e amore avreste trovato in me, e un'amica e una sorella la più fedele. Altrove sono i vostri amici, Lady Stuart. Il papato è casa vostra. Vostro fratello è il monaco. Dichiararvi mia erede. Oh, la perfida insidia! Perché me vivente voi, astuta Armida, arrivaste a sedurre il mio popolo, avviluppando scaltramente nelle vostre reti di cortigiana la nobile gioventù del mio regno, e perché tutti si rivolgessero al nuovo sole nascente, mentre io... Oh, no, regnate in pace. Io rinuncio a ogni pretesa su questo regno. Sono troncate ormai le ali del mio spirito. Le grandezze non mi attirano più. Avete raggiunto il vostro scopo. Io non sono più che l'ombra di Maria. La lunga ignominia del carcere ha distrutto il mio coraggio, e questo fu l'estremo male fattomi. Mi avete distrutta nel mio pieno fiorire. Ma ora basta, sorella, basta. Ditela la parola per cui siete venuta qui, perché mai crederò che voi veniste solo per schernire la vostra vittima. Ditela questa parola. Ditemi, voi siete libera, Maria. Avete sentita la mia forza, ora imparate a onorare la mia generosità. Ditela, e io accoglierò la mia vita, la mia libertà, come un dono dalla vostra mano. Una sola parola può annullare tutto, e io l'attendo. Non lasciatemi aspettare a lungo. Sciagura a voi se non mi lasciate con questa parola. Se voi ora non vi partite a portatrice di bene, magnifica come una divinità, sorella, per tutte le ricchezze di quest'isola, per tutte le terre che abbraccia l'oceano, io non vorrei stare davanti a voi come voi state davanti a me. Ah, vi riconoscete finalmente vinta. È finito coi vostri intrighi. Nessun assassino attende sulla via, nessun avventuriero oserà per voi la sua trista opera di cavaliere. Sì, è giusto, Lady Maria. Voi non sedurrete più alcuno. Nessuno ha voglia di diventare il vostro quarto marito, perché voi uccidete i vostri amanti come i vostri mariti. Sorella, sorella! Oh, Dio, dammi tu la forza di dominarmi. Oh, sono questi i vostri vezzi, dunque. Questi, Lord Lister, che nessun uomo guarda impunemente. Questa è colei cui nessun'altra osa mettersi avanti. Ah, oh, davvero la gloria fu acquistata ben a poco prezzo. Oh, non costa nulla davvero essere la bellezza universale. Basta essere la donna di tutti. Oh, ma questo è troppo. Ecco, ora mostrate la vostra vera faccia. L'altra non era che una maschera. Ebbene sì, ho peccato per umana debolezza, per giovanile inesperienza. Il potere mi sedusse, non l'ho mai nascosto, non ne ho fatto mistero. Le false apparenze ho sdegnato con lealtà di regina.
ma posso dire di essere migliore della mia fama. Ma guai a voi se un giorno cadrà dalle vostre azioni quel manto onorato col quale voi ipocritamente coprite l'ardore di voluttà nascoste. L'onestà non avete ereditata dalla madre vostra. Tutti sanno per quali virtù salì al patibolo Anna Bolena. Dio del cielo! E questa la moderazione, la sottomissione vostra, la Lady Maria! Ah, che moderazione! Basta! Io ho tollerato ciò che creatura umana può tollerare, ma ora basta! Via! Via da me questa codarda rassegnazione, via questa dolorante pazienza, spezza la tua catena, o sdegno troppo a lungo contenuto. Non ascoltare la furibonda. Il trono d'Inghilterra è profanato da una bastarda, il popolo britannico è ingannato da un'astuta commediante, e se regnasse giustizia, voi sareste nella polvere dinanzi a me, perché io sarei il vostro re. Che avete fatto? Se ne va piena di sdegno. Piena di sdegno? Finalmente, finalmente, dopo tanti anni di umiliante sofferenze, un istante di vendetta e di trionfo.